Siamo entrati nel tempo dell'Avvento e questo tempo liturgico ha una grazia tutta particolare. Ci prepara una festa molto bella, quella del Natale, con la gioia in famiglia, ma soprattutto con la felicità di accogliere di nuovo il bambino Gesù. Nella sua fragilità, nella sua dolcezza, è un segno molto forte della tenerezza e dell'amore di Dio per noi. Inoltre il tempo liturgico dell'Avvento crea una grande risonanza nei nostri cuori di uomini e donne, perché in questo periodo si congiungono le aspirazioni più profonde dell'animo umano con le promesse più belle di Dio. Il tempo dell'Avvento è un tempo di attesa. Si canta spesso «Stilate i cieli dall'alto e le nubi facciano piovere la giustizia, si apra la terra e produca la salvezza». Da Isaia capitolo 45. La liturgia vuole risvegliare in noi l'attesa della parousia, del ritorno glorioso di Cristo al termine della storia umana. Questa nota scatologica segna specialmente le prime settimane dell'Avvento. Nelle settimane successive saremo rivolti sempre di più verso la prima venuta di Gesù a Natale. Questa venuta si è già realizzata, ma rimane un mistero eterno, da cui possiamo sempre ricevere ancora più luce e più grazia. Questa dimensione di attesa che caratterizza l'Avvento fa eco alle aspirazioni personali e a tutte quelle della storia umana. La persona umana è un essere di desiderio, ha una sete inestinguibile di pienezza e di felicità. Ogni persona vive dei momenti di felicità, ma vive anche l'esperienza della sofferenza, della delusione e del peccato. Il desiderio dell'uomo non è mai soddisfatto del tutto, quindi ha la tendenza a proiettarsi nel futuro, tende a coltivare la speranza che verrà un tempo in cui la sua sete di felicità sarà soddisfatta. La speranza della venuta di Cristo Salvatore viene come a ricapitolare e orientare il desiderio e le attese degli uomini di tutti i tempi. In questo periodo dell'Avvento è molto incoraggiante rileggere tutte le promesse di Dio, ad esempio le prospettive meravigliose di rinnovamento e di consolazione per Gerusalemme che troviamo in Isaia, in Sofonia e negli altri profeti. Esse invitano a esultare e danzare di gioia. È bello anche riprendere le preghiere molto commoventi che supplicano Dio di non tardare ma di venire a visitarci, come ad esempio la prima lettura della messa della prima domenica di Avvento. Tu, Signore, sei nostro Padre, da sempre ti chiami nostro Redentore. Perché, Signore, ci lasci vagare lontano dalle tue vie e lasci indurire il nostro cuore, così che non ti tema? O se tu squarciassi i cieli e scendessi, davanti a te sussulterebbero i monti. Isaia 63. È bello sottolineare che la salvezza desiderata da Isaia è considerata come qualcosa che viene da Dio dall'alto, ma anche come qualcosa che deve germogliare dalla terra. Dice il capitolo 45, «Stilate i cieli dall'alto e le nubi facciano piovere la giustizia. Si apra la terra e produca la salvezza e germogli insieme la giustizia». Esattamente ciò che succede alla nascita di Gesù, il Salvatore che viene dal cielo e che allo stesso tempo germoglia dalla terra. Tempo meraviglioso di grazie, l'Avvento può essere anche un momento di combattimento, come spesso ne facciamo esperienza. Un momento in cui sperimentiamo sempre di più la nostra condizione di fragilità e di peccato. È normale, poiché per risvegliare veramente la nostra attesa e la nostra speranza nel Salvatore, abbiamo bisogno di sentire in maniera più pressante il bisogno di essere salvati, di essere guariti dalla venuta del Signore. La liturgia riprende l'implorazione di Isaia al capitolo 64. Siamo divenuti tutti come una cosa impura e come panno immondo sono tutti i nostri atti di giustizia. Tutti siamo avvizziti come foglie, le nostre iniquità ci hanno portato via come il vento. Ma, Signore, tu sei nostro Padre, noi siamo argilla e tu colui che ci plasma. Tutti noi siamo opera delle tue mani.
Signore, non adirarti troppo, non ricordarti per sempre dell'iniquità. Ecco, guarda, tutti siamo tuo popolo. L'Avvento è anche un tempo di purificazione in cui siamo invitati a passare dall'attesa umana alla speranza cristiana. Un po' difficile ma costruttivo. Le nostre attese a volte sono deluse, ma la speranza non delude mai. Dio mio, in te confido, fa che io non sia deluso, dice il Salmo 25. E Paolo dice, la speranza poi non delude, perché l'amore di Dio è stato riversato nei nostri cuori per mezzo dello Spirito Santo che ci è stato donato. Nella lettera ai Romani, capitolo 5. Per spiegare l'atteggiamento che dobbiamo avere, permettetemi di utilizzare un'espressione che a prima vista può sembrare un po' scioccante. Dobbiamo sperare tutto senza aspettarci niente. Cosa significa? Bisogna sperare tutto da Dio, serbare nel nostro cuore la certezza assoluta che possiamo sempre contare su di Lui, che sarà sempre fedele alle sue promesse, che il suo regno di luce e di pace verrà certamente. Il Signore verrà a visitarci al momento giusto, verrà a colmarci al di là di quanto possiamo immaginare. A colui che in tutto ha potere di fare molto più di quanto possiamo domandare o pensare, dice San Paolo nella lettera ai Efesini. Ma allo stesso tempo dobbiamo essere attenti a non intrappolare la nostra speranza in taluno o tal'altro desiderio umano concreto. Spesso succede che Dio risponde a una domanda precisa e ci dia così un segno della sua tenerezza di padre che si prende cura dei suoi figli. Ma non è sempre così e bisogna accettare questo fatto con fede. Spesso rischiamo di limitare l'azione di Dio e di peccare contro la speranza perché vorremmo quasi obbligare Dio a rispondere all'una o l'altra aspettativa particolare, invece di tenere il cuore nostro libero nell'abbandono, nella fiducia alla saggezza di Dio. Ricordiamoci delle parole di Paolo nella seconda lettera ai Corinzi. Quelle cose che occhio non vide, né orecchio udì, né mai entrarono in cuore di uomo, queste ha preparato Dio per coloro che lo amano. Per permettere a Dio di agire così, dobbiamo essere attenti a non fissarci in particolare sull'una o l'altra aspettativa umana, anche se ci sembra indispensabile. Dobbiamo sempre serbare il cuore libero e distaccato. Quello che dobbiamo sperare e volere assolutamente è Dio e il suo regno, ma tutto il resto dobbiamo volerlo relativamente e mai rattristarci o preoccuparci se una delle nostre aspettative o richieste particolari non viene soddisfatta. A volte anche dobbiamo sperare contro ogni speranza. Anche se la mia attesa è delusa, anche se ho mille ragioni per perdere la speranza, ebbene decido di sperare lo stesso, nella realizzazione di tutte le promesse di Dio. Cielo e terra passeranno, le sue parole non passeranno mai. Se faremo così, la nostra speranza non verrà delusa. Un giorno potremo dire anche noi ciò che diceva Teresa di Gesù Bambino alla fine della sua vita. Mio Dio, avete superato le mie attese. Per concludere, rileggiamo un bel passo della seconda lettera di San Pietro, che ci ricorda che possiamo non soltanto attendere, ma anche affrettare il ritorno del Signore. Poiché dunque tutte queste cose devono dissolversi così, quali non dovete essere voi nella santità della condotta e nella pietà, attendendo e affrettando la venuta del giorno di Dio, nel quale i cieli si dissolveranno e gli elementi incendiati si fonderanno. E poi, secondo la sua promessa, noi aspettiamo nuovi cieli e una terra nuova, nei quali avrà stabile dimora la giustizia. Perciò, carissimi, nell'attesa di questi eventi, cercate d'essere senza macchia e irreprensibili davanti a Dio in pace. La magnanimità del Signore nostro giudicatela come salvezza, come anche il nostro carissimo fratello Paolo vi ha scritto, secondo la sapienza che gli è stata data. Seconda lettera a Pietro, di Pietro capitolo 3, versetti 11 a 15. Amen.